Ti amerei, di Persebus Shirley, ti amerei nel vento, sotto il cielo terzo in primavera, tra la dolcezza delle rose, ti amerei nel canto degli uccelli, all'ombra della vegetazione, sulla pietra calda e nuda sotto il sole bruciante, nella frescura dell'erba e con il canto degli insetti, ti amerei il giorno e la notte, nella calma e nella tempesta, sotto le stelle che brillano, sotto la ruggiata della notte e la mattina all'alba, con il sorriso e con le lacrime, ti amerei con tutte le mie forze. Grazie